Alvida ricorderà un amore tanto lontano. Io lo ricorderei. Guidami. Ultima casa di Maldun. Alvida deve essere qui. Lasciami stare, maledetto! Avete già mia sorella, non vi basta? Calmo, ragazzo. Non sono con chi credi. Sono qui per parlare con tua sorella. Un danese? Qui? Questa giornata si fa sempre più strana. Come ti chiami? Sono Elurich, l'uomo di casa. Tu chi sei? Perché sei qui? Sto cercando tua sorella, per volere di un altro. E di chi? Noi non abbiamo nessuna ricchezza, e mia sorella non è più in età da marito. Sai dove hanno portato Alvida? Al campo di prigionia di Brentwood, un'altra residenza voluta dal re, a ovest di qui. La porterò alla casa sul lago a nord del campo, ci troverai lì. Se prometti di trovarla, verrò. Oscuro male pervade questa terra. Re
tremi di paura. Cosa vedi, vecchia amica? Attaccheranno a vista qui. Che cosa succede? Sopravvivrai!
o sì con me. La chiave dovrebbe aprire la cella di Alvina. Essere l'amore di Birstan, Alvina. Ha uno spirito indomito. Che vuoi? Tu non sei con lui. Fa silenzio. Sono qui per liberarti. Non ce la faccio. La caviglia... Beh, non sono stati delicati. Ti porterò io, allora. Chi sei tu? Perché hai rischiato tanto per salvarmi? Un amico. Di Elurice? Sta bene. Povero ragazzo. Non di tuo fratello. Di qualcuno che intende riaccendere un'amicizia. Siamo in guardia. Ah, forse la vegetazione. Vola su queste terre, amica mia. Ma piano, ti prego. Presto sarai al sicuro, fidati. Grazie al cielo! Sei qui, sorella! Sana e salva! Ah, la mia gamba fa male! Ci siamo quasi! Riposati. Presto sarai di nuovo in forma. Alvida! Ti hanno ferita! Ci vorrà più di un branco di smidollati per spezzarmi. Accanirsi su un ragazzo per aver rubato del pane. Non potevo permetterlo. Quei mercenari non sanno che cosa sia la fame. Elurich, impara a conoscere il mondo. È crudele e orribile con coloro che non sanno difendersi. Alvida, possiamo parlare in privato? È un bravo ragazzo. Speravo diventasse meno fragile, ma senza un padre a guidarlo. Lo hai cresciuto da sola. Dov'erano i tuoi genitori? Morti durante un'epidemia quando aveva solo 3 mesi. Gli uomini si tengono alla larga se hai un bambino in fasce. È il tuo turno. Perché mi hai salvata? Sono qui per volere dell'aldermanno Birstan. Si chiede se tu possa tornare ad amarlo. Amarlo? Caro vecchio Birstan, si ricorda. Certo. Anch'io ho pensato a lui a volte. Ma con un fratello da crescere, non potevo certo passare la vita a sognare. Lui non ha mai smesso di pensarti, Alvida. E con sua moglie Estrid di ritorno nel Regno Franco, mi ha mandato a cercarti. Come potrebbe funzionare tra di noi? Io sono povera. Lo sono sempre stata. Lui è l'aldermanno. Oh, che Dio mi aiuti.
Gli darò un'occasione. Come non potrei. Oh, santo cielo. Verrà se lo chiamerai. Se vedrà la luce di un fuoco, cavalcherà da te. Alurich, vieni e siedi con noi. Ho qualcosa da dirti. Il mio giovane fiore. Sei davvero tu? Sì, anche se ora le rughe solcano il mio viso. Eppure brillano ancora come quando eravamo giovani. Eivor ti ha riferito tutto? Sì, l'ha fatto. E mi accetti, amor mio? Il mio cuore sussulta come non mai. Ora che siete riuniti, che cosa farete? Siamo dunque riuniti. Devo sentirlo dalle tue labbra, Alvida. Molte estati sono trascorse e l'età non mi dona affatto. Verrò con te, Birstan. Non c'è più nulla che mi trattenga a Maldun. E questo giovane è Elurich, fratello di Alvida. Salve, vostra adorevolezza. Sono Birstan, né più né meno. E tu sei un forte giovanotto di... che età? 19 estati. È tutta la mia famiglia, Birstan. Se vuoi che io resti, dovrai accogliere entrambi nel tuo cuore. Abbiamo concluso una parte dell'accordo, Birstan. Tornerò con notizie dell'altra. Quindi lasceremo Maldun? Sì, ragazzo. Vivrete con me a Colchester. Forse potrò insegnarti la gioia della caccia. Prima che andiate, Elurich, ti suggerisco una lunga passeggiata sulla riva. Meglio lasciarli soli. Il prossimo atto sarà il rapimento a Colchester. Caro Birstan, non posso credere che tu mi abbia cercata dopo così tanto tempo. Guidami. In Trimble Ondo, an Efran Zin, Chan, Spintei. Inventiamo quella carogna! Sta la tua gente. Si è ripresa. È pronta per stanotte. La morte di Lork pesa. Molti hanno servito con lui e ricordano le sue storie di guerrieri caduti e battaglie vinte. Beh, non importa. Siamo pronti. Cosa dobbiamo fare? Scatena i tuoi lupi. Appiccate incendi. Create panico. Se ci credono barbari, agite come tali. Trafiggeremo i loro cuori con lance di terrore. Presto farà buio. Quello sarà il nostro momento. Oh.
Ma dove? Da qui, non te ne andrà! Divoreremo e berremo il vostro sangue! Mettiti e muori! Prendete birra e donne! Questa notte festeggeremo come re! Odino sa già cosa si meritano gli schiavi del dio Sasso! Razzia! Razzia e saccheggio! Prendete birra e donne! Questa notte festeggeremo come re! Odino è giunto! Tremate nel nostro cospetto! Prendete birra e donne! È un rapimento! Questa notte! Festeggeremo come re! Guardie! Tu vieni con me! Oh, oh! Desisti, vile danese! Guardie! Oh, misera me! Lasciami! Erodino, questi latrati... Lasciami, mostro! Ah, mi sento mancare a causa di questo atroce destino! Dio mi dà forza! Insieme, d'accordo?
avanti! Fate come me! Inchinati al Signore! Siamo al sicuro, possiamo camminare, vero? Chi ti ha assegnato la scorta? Sì, l'hai notata anche tu? È stato Thane Edred, ha insistito. Si preoccupa molto per me. Oh, che emozione! Il mio cuore batte all'impazzata! Rallegrati se ancora batte. Le tue urla hanno attirato metà delle guardie di Colchester. Volevo dare un'interpretazione convincente. Mio padre ha sempre detto che era una buona attrice. Non frenerò il tuo entusiasmo. Non ti sei... È finita. E ora, tutto ciò che mi separa dalla mia terra è una coltre schiumante di spuma e limo. Ben fatto, Rollone. Tu e la tua gente, siete pronti a salvare? Il figlio sibilante di Loki agita le acque tra le coste. Dovremo riposare in attesa di un mare più propizio. Fa attenzione, dunque. I soldati di Alfred verranno a cercare Estrid, anche senza Birstan. Adesso non è il momento di preoccuparsi, Eivor. Stasera si festeggia! Prendi dell'idromele. Birstan ti incontrerà domani a nord-est di Colchester. Avrai ciò che mio marito ha promesso. E non solo. Vieni a cercarmi, se vuoi. Lontano da questi baldi danesi. Quei sassi! Devo cercare Birstan. Sarà di nuovo a caccia. Trucco degno dell'ingannevole Loki.
la loro Idun rapita da noi miseri mortali. Occhi. L'uomo, un cane, gli spazi aperti. Esiste forse un piacere più grande? Birstan, Estrid sapeva che eri qui. Eivor, mio caro. Tu che hai sottratto l'arco a Cupido e mi hai ricongiunto col mio vero amore. I tuoi Thein ti hanno chiesto perché non cerchi Estrid. Diavolo, l'hanno chiesto, sì. Ho detto che era inutile. Poi mi sono seduto a piangere e singhiozzare. Un vero attore. Potrebbe non bastare. Su, su. Il vento ci soffia sul viso e io sono lontano dal chiacchiericcio di Colchester. Vieni, cacciamo! E cosa stiamo cacciando? Cinghiali, bestie maestose, lo trovi? Grinta selvaggia, occhi di brace e zanne come spade. Conoscevo una possente guerriera che cavalcava un cinghiale in battaglia. L'aveva chiamato Fiero Grumo. Che splendida bizzarria! Le tue storie meritano ascolto. Ma noi non li cavalcheremo, li mangeremo. Un banchetto in onore di Alvida. Un banchetto per la tua amante, Birstan. Se qualcuno ci scoprisse, Re Alfred ti spoglierebbe del titolo. La nostra alleanza non avrebbe valore. Non temere, sarò discreto. Mangeremo e berremo nella mia sala con amici e famiglia. E lì sigilleremo la nostra amicizia. L'Ammas è molto recente. La gente laggiù non mi riconoscerà. No, non sarai che un altro danese. E con quel caos non ci si ricorderà solo delle grida della casa. No, non sarai che un altro danese. No, non sarai che... No, non sarai che un altro danese. E con quel caos... Non ci si ricorderà solo delle grida della cara Estrid? Questa è la tua terra. Confido nel tuo giudizio. Come sta Alvida? È un fuoco ardente. Abbiamo ravvivato il nostro amore come fossimo ragazzi. E inoltre Eluric è il benvenuto. È un fratello minore. Anzi, è come un figlio. Quante cose vorrei insegnargli. Ah, siamo arrivati. Qui ci sono i cinghiali migliori. Il banchetto non si servirà da solo. Sono bestie temibili, ma prelibate. Che cinghiale pasciuto! Pregusto già...
possiamo continuare. Che cinghiale pasciuto! Pregusto già l'arrosto. Forza! Il banchetto non si servirà da solo. Andrà in dono al mio amore, cinghiale. Una carne degna del suo amore. Tirerò via il delizioso midollo dalle tue ossa, diabolico suino. Sono bestie temibili, ma prelibate. Per l'Essex! Il mio braccio chiede pietà. Ben fatto, Eivor. Bella caccia, Birstan. Per oggi può bastare, direi. Placheremo persino la fame dei miei Thane. E loro sono voraci come lupi ansiosi di divorarmi la carcassa. A te daranno noia, ma io li trovo divertenti. Sono una gradita novità rispetto agli Jarl conquistatori e diplomatici pedanti. Hai donato a tutti noi vera felicità, Eivor. Ti ringrazio dal profondo di un cuore colmo di gioia. Birstan. Il cuore segugio che ha inseguito il vero amore nel triste rifugio della sua memoria, fino a catturarlo. Parole splendide, amico mio. Parole splendide. Vieni, Percy, inutile botolo. I cinghiali ridono di te. Non so perché ti tenga al mio servizio. Progetti hai per l'Essex e la tua famiglia? La mia vecchia fiamma porta con sé nuovi imprevisti. Alvida è cambiata. La ragazza di cui mi sono innamorato giace sotto anni di avversità. E Elurich? Un ragazzo fragile, ma con l'animo testardo della sorella. La loro somiglianza fa onore a entrambi. Spesso mi guarda in modo alquanto strano. I suoi occhi sono furtivi, spaventati, come un segugio che teme il suo padrone. Mi preoccupa, a dire il vero. Posso essere sia un fratello per lui che un amante per lei? Dagli tempo, Birstan. Ha sempre avuto sua sorella tutta per lui. Sì, sì. Ma dimmi, Eivor, hai ceduto al fascino del mio pettirosso fuggiasco? È capace di colpire con un solo sguardo. Parli di Estrid? Non essere timido, non ti sento. Sei geloso, Birstan, dopo averla allontanata? Ma certo che no. Sono più felice che mai. Sono solo interessato al suo bene. Detto questo, sono contento che abbia trovato qualcuno che la renda felice. Dio sa che quel qualcuno non ero io. Ma questi sono pensieri cupi e di certo non permetterò che mi invadano. Questa sera ci aspetta un gran banchetto. Vai! Questo è ben sorvegliato. No! Vuoi calpestarmi, sacco di sterco? Sarò veloce. Tutti con me. Hai paura? Aspettati, Birstan. Ti raggiungerò più tardi al banchetto. Focolare non riusciva a scaldarmi il cuore come la caccia. Ma ora che Alvida è...
Birstan, mi hai promesso che non ti saresti mai allontanato né nel sonno né nella veglia. Eppure già sgattai Olivia per cacciare. Solo per il banchetto, mia cara. Abbiamo un gran debito con il nostro amico. Debito che ho promesso di ripagare con maialino da latte e birra. Sorella, non ricordi dove ti trovi? Ho diritto alla felicità, Elurich. O dovrò farti da balia per sempre, piccolo ingrato. Felicità, sì. Ma ogni notte perdi la dignità, sudando e ansimando per lui. Frena la lingua, ragazzo. Se non vuoi che anch'io dica la verità. Di che verità parli? Del tuo ritorno con un uomo volubile che ti ha abbandonata per una donnetta franca? Una donna fatta rapire da questo danese all'Ammas in quella farsa? Attento, ragazzo. O di come gli permetti di toccarti e portarti a letto per una stupida promessa? Tutto l'Essex mormora ormai. È ancora sposato. Sua moglie è scomparsa da poco e tu non sei altro che la sua... Io sono la madre di suo figlio, ragazzino! Figlio? Alvida! Ti prego, figliola, io... Non ti perdonerò mai per questo. Mai! Mio signore, grandi notizie. Quest'oggi il cielo ci sorride. Gli uomini di Alfred hanno trovato Estrid. Si dirigono ora a salvarla. Non permetterò che il piano fallisca. Niente è sicuro finché non saranno nel regno dei Franchi. Sistemerò tutto, e quando un giorno sarò io a chiamarti, tu verrai. Ci puoi contare, amico mio. Avrei voluto dirtelo così tante volte. Thor mi dona la sua forza. Estrid era quasi fatta. Spero non sia tardi. Rallone! I soldati di Alfred li hanno trovati! Cosa? Come hanno fatto? Siamo stati traditi? Gerhild, proteggi Estrid. Se la catturano, per Birstan è la fine. Ci infilzeranno tutti quanti come maiali! Sassani! Abbiamo la vostra regina puttana! Venite a prendervela! Geralt, fetida piaga infetta, sei stata tu? Oh! Oh! Mia traditrice! Maledetta!
se vi lasceremo in vita. Ecco quei bastardi! Proteggete Estrid! Preparate la nave! Quindi... Silve di troll! Sai, Giodino, è la tua ora! L'acqua finita! Avaglio! Chi parteggerà, Odino? Dio mi dà forza! Odino ti avrà! Soffrire! Ti penserò io! Non abbassare le loro pinte! Stai per morire! Ti darò ai miei! Uccidete Rollone l'imprudente!
Astrid! Uccidete Rollone l'imprudente! Tenete sempre alta la guardia di questo! Non fate salpare quella nave! Astrid! Dei, Geralt della Traditrice, dovevo ascoltare il mio istinto. Ho sempre odiato la sua arroganza e quei suoi sguardi feroci. È colpa mia, Astrid. Solo mia. Non biasimarti, Rollone. Non potevi sapere che saremmo giunti a questo. Puoi muoverti? Posso estrarre la freccia, ma temo che causerebbe un dolore atroce. Posso alzarmi. Puoi sostenermi, Rollone. Se restiamo qui, moriremo. Vieni, usignolo. Ti porterò alla nave e cureremo le tue ferite. Potrai vedere il tuo regno. Quando l'inverno sarà trascorso, l'estate ti avvolgerà in una coltre fiorita. Perché sei bella e non appassirai. Abbi cura di lei, Rollone Cuore Saldo. E se mai approdassi di nuovo su spiagge inglesi, sarai il benvenuto nella mia casa. Astrid era ferita gravemente, ma vivrà fino a vedere le spiagge del Regno dei Franchi, forse non oltre. Birstan ha rispettato il patto ed Astrid è nel Regno Franco. Dovrei tornare da Randvi. È Gutmann. Uno di noi? Ehi. Nell'Essex sono rimasto invischiato in faccende di cuore. Ho stretto una facile alleanza. Ma preferisco guerra e diplomazia. Ho capito. Grazie, Eivor.